Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Alexa, accendi schiuma. Grazie! Mi aiuteresti da così tanta? Alexa, accendi schiuma. Oh no! Oh no! Oh no! It's all about humanity. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Alexa, accendi pioggia. Ok. Alexa, accendi pioggia. Alexa, accendi pioggia. grazie ragazzi ciao smoz come ha detto il rice prima ciao user dillo l'ultima l'ultima volta Alexa accendi schiuma ok it's all about you it's all about you Alexa vai tomar no cu Parcoli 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Maro, quanto cazzo viene messo? Non è messo troppo. No, le soprassiglia solo se arriva... No, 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 le facciamo bionde, permanente però, eh. Questo non è permanente. Questo si sciacca, mi odio. ma porco quanto nera che soddisfazione diciamo i raggi mai sono i 5 mila bit più spesi belli non sapevamo conoscire perché c'era troppa schiuma ed era pesante ok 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 Grazie per la visione Grazie a tutti Grazie a tutti